Grazia, animata da una forte vocazione letteraria, maturò il desiderio di lasciare Nuoro e la Sardegna. L'ambiente isolano le stava stretto. Oltremare vedeva un mondo di spazi e opportunità che la sua terra non poteva offrirle. Da un lato, la Sardegna, la sua aura magica e ricca di suggestioni e fascino. Dall'altra la capitale, Roma, dove la attendevano infinite possibilità di crescita e dove forse la sua vena creativa avrebbe finalmente potuto esprimersi. Nel 1896 arriva il primo grande successo di pubblico con il romanzo La via del male. Si narra la storia d'amore tra Pietro, il servo della famiglia Noina, e Maria, la giovane padrona. Un amore impossibile il loro, ostacolato dalle convenzioni sociali. Dio mio, San Francesco mio, toglietemela dalla mente. Misericordia di me, toglietemela dalla mente. Ella non fa per me e il mio desiderio può farmi commettere delle pazzie. Anima della madre mia, aiutami. Nella ripetitività e nella noia di diversi momenti della sua giornata, dalla sua stanza, la vista del Monte Orthobene le dava un piccolo conforto. No, non è vero che l'Orthobene possa paragonarsi ad altra montagna. L'Orthobene è uno solo in tutto il mondo. È il nostro cuore, è l'anima nostra, il nostro carattere. Quando io sto sull'Orthobene e seduta su una roccia guardo il tramonto meraviglioso, mi pare di essere una cosa stessa con la roccia e che l'anima mia sia grande e luminosa come il cielo chiuso dalle montagne della Barbagia fatale, oltre le quali mi pare che il mondo non esista più.